La storia incomincia al di là dello scoglio della regina, dove quel bimbo andava col babbo in quella specie di grotta Andermasso. E lì l'aspettava per aiutarlo a sistema pesci e a far la rimessa alla rete. Per aiutarlo e far la rimessa alla rete. Dietro quel masso crescevano bellissimi i gigli di mare e le attese il bimbo le dedicava alla cura di quei fiori. Il tempo racconta che poi divennero l'ornamento alla terrazza Mascagni. Quel bimbo adesso è un padre e è venuto qui a sedersi con la sua moglie a ricordare le figure dei pescatori. E mentre si avvicinano a guardare un giglio di mare, il fiore manda un profumo che gli illumina la mente sulle figure del mondo dei pescatori. Ecco la bimba. In braccio c'ha una barchettina fatta in un legnettino di quelli che portano le onde del mare. E la vela di questa barchettina è un giglio di mare. Dondolano sul mare le barche, che intanto passa il tempo e si riempiono le reti dei pescatori. Viva il tempo di un bambino e di un giglio di mare. Sfruttando il vento volano un branco di gabbiani, si abbassano sull'acqua urlando sopra i pesci, finché poi, presi dalla frenesia, si tuffano giù. E i pescatori, si chiamano, si aspettano, si aiutano laggiù. Se il mare sotto al vento si increspa un po' di più, alla vegliaia, alla meloria, dal molo nuovo a Bocca d'Arno. E di notte in mezzo al mare, al lume delle lampare, un mare pieno di stelle, disegnato con le fiammelle, che fa sognare, che fa sperare, che fa innamorare il cuore, innamorare il cuore. Barche le lampare, una stella tra le stelle, ferma il vento e calma il mare, affinché la luna faccia sorridere la fortuna. E quel giglio è la vela della barchetta che ha portato il mare. Il nonno non gioca.